Grazie a tutti i marciani, che stanno a ricombinare i marciani? E' una ripancasina sui montagni, e' il nuvelo piove, con tutte le nuove al giro, sono sprezzanti del pericolo, ma mo' ce la fai, scusate, state a, anche io ho diritto di riposare, dopo partecipare ai giochi vostri, poi giocate a me, non mi prega un cazzo su quello che fate, se l'altro non ti prega niente, fate un po' come fare, per me ci fate ok, ti fate tutto quello che volete. Te l'hai rientrata tu, eh?